soleil se couche, il arrive à la fin de sa course, et je vois combien ce temps-là, où sur le camp le soleil se couche, c'est la fin. Oh oui, c'est la fin, c'est la fin, c'est la fin de tout chose. Et voici que la lumière du soir à l'ouest pour moi apparut, manifeste le Fils de l'homme, et je crois, c'est vrai, je le crois. Ah, c'est la fin, c'est la fin, c'est la fin de la course. Oh oui, c'est la fin, c'est la fin, c'est la fin de tout chose. Pèlerin, c'est la fin de la course. Il faut vaincre, le monde est parti. Attention, quelle heure est-il? Il faut vaincre, le monde est parti. Et c'est la fin, c'est la fin, c'est la fin de la course. Oh oui, c'est la fin, c'est la fin, c'est la fin de tout chose. Et voici que la lumière du soir à l'ouest pour moi apparut, et manifeste le Fils de l'homme, et je crois, c'est vrai, je le crois. Oh oui, c'est la fin, c'est la fin, c'est la fin de la course. Oh oui, c'est la fin, c'est la fin, c'est la fin de tout chose. Oh, c'est la fin, c'est la fin de la course. Oh oui, c'est la fin de tout chose. Pèlerin, c'est la fin de la course. Il faut vaincre, le monde est parti. Attention, quelle heure est-il? Il faut vaincre, le monde est parti. Et c'est la fin, c'est la fin, c'est la fin de la course. Oh oui, c'est
leggeremo nelle nostre Bibbie, nel libro di Filippesi, capitolo 4. Filippesi, capitolo 4, dal versetto 6 a 7. Filippesi 4. Filippesi e subito dopo il libro degli Efesini. Dal versetto 6. Non angustiatevi di nulla, ma in ogni cosa fate conoscere le vostre richieste a Dio in preghiere e suppliche, accompagnate da ringraziamenti. E la pace di Dio, che supera ogni intelligenza, custodirà i vostri cuori e i vostri pensieri in Cristo. Leggiamo anche il versetto 8. Quindi, fratelli, tutte le cose vere, tutte le cose onorevoli, tutte le cose giuste, tutte le cose pure, tutte le cose amabili, tutte le cose di buona fama, quelle in cui è qualche virtù e qualche lode siano oggetti dei vostri pensieri. Prendiamo Matteo 14, oggi leggeremo molto la Bibbia, passeremo nella Bibbia oggi tanto. Matteo 14, dal versetto 23. Matteo 14, dal versetto 23. Dopo aver congettato la folla, si ritirò in disparte sul monte a pregare. E venuto la sera, se ne stava lassù tutto solo. Frattanto la barca, già di molti stadi lontana da terra, era sbattuta dalle onde perché il vento era contrario. Ma alla quarta vigilia della notte, Gesù andò verso di loro camminando sul mare. E i discepoli, vedendolo camminare sul mare, si turbarono e dissero: è un fantasma! E dalla paura gridarono. Ma subito Gesù parlò loro e disse: coraggio! Sono io, non abbiate paura. Pietro gli rispose: Signore, se sei tu, comandami di venire da te sull'acqua. E gli disse: vieni. E Pietro, sceso dalla barca, camminò sull'acqua e andò verso Gesù. Ma vedendo il vento, ebbe paura e cominciando ad affondare, gridò: Signore, salvami. Subito Gesù stese la mano, lo afferrò e gli disse: uomo di poca fede, perché hai dubitato? E quando furono saliti sulla barca, il vento si calmò. Allora quelli che erano nella barca l'adorarono dicendo: veramente tu sei il figlio di Dio. Che Dio vi benedica. Oggi andiamo avanti a parlare della fede. L'altra volta abbiamo parlato della fede e abbiamo visto perché quello che la Bibbia dice che la fede viene dall'udire, come l'abbiamo letto nel libro tante volte di Ebrei, e Paolo dice nel libro degli Ebrei 11, versetto 1, dice: la fede è certezza di cose che si sperano, dimostrazione di realtà che non si vedono. È quello che Paolo ci insegna qui. Paolo dice: che cosa è la fede? La fede è certezza di cose che si sperano, dimostrazione di realtà che non si vedono. Questa è la fede, una realtà che il mondo non può vedere, ma tu lo dimostri. Questa è la fede. E abbiamo detto giovedì scorso che la fede deve avere un unico luogo di riposo, ed è la parola di Dio. Non potete avere fede in nessun altro o in nessun'altra cosa se non la parola di Dio. Perché Paolo più tardi, sempre nel libro di
Ebrei 11 ci dirà che la fede viene dall'udire. E dall'udire di che cosa? Della parola di Dio. Perché noi udiamo tante cose sulla terra. Udiamo quello che i giornali raccontano. Udiamo quello che la televisione dice. Udiamo quello che la radio racconta. Ma la nostra fede, Dio ci richiama a porre la nostra fede nella sua parola. Perché è l'unico luogo dove possiamo avere la salvezza. E abbiamo detto che non possiamo manco pregare senza una base scritturale. Perché se voi non avete una base scritturale, la vostra preghiera andrà in vano. E abbiamo visto, oggi ho aggiunto Gesù camminando sulle acque per tirare di là qualcosa che ci aiuterà. Perché abbiamo visto che un giorno Gesù camminava sulle acque e mentre Gesù si avvicinava, Pietro l'ha visto e Pietro ha detto: Maestro, se sei te, lascia che anche io possa camminare sulle acque. E Gesù gli ha detto: vieni. E fin tanto che Pietro guardava Gesù la parola, perché la mia cosa è di portare la vostra cosa sulla parola. Tutta la vostra attenzione deve essere girata verso la parola, perché la parola è vita e solo nella parola voi potete avere tutto quello che volete. E per questo che William Branham dice: se volete iniziare qualcosa, iniziate con la parola, e se dovete finire qualcosa, finite con la parola, perché lì è l'alfa ed è lì anche l'omega. E abbiamo letto l'altra volta come punto di partenza, Branham dice qui, nell'opuscolo Chi è Dio, Signore, concedi che stasera qualcosa sia detto o fatto affinché il ribelle si rivolga a Cristo, poiché abbiamo la certezza e sentiamo che lo Spirito si spinge. Grandi giudizi sono sopra questo paese in questi tempi della fine. Piaghe, malattie, germi già pronti per essere spappaiati attraverso la nazione. E noi sappiamo che è vero, che queste cose qua oggi stanno succedendo sulla terra. Basta andare su YouTube, basta andare a guardare le notizie e sappiamo che oggi ci sono dei germi che sono spappaiati sulla terra. E notiamo anche che quello che compriamo dal supermercato per portare a casa per mangiare, tutto è contaminato, tutto è ibridato. Non c'è più niente di vero sulla terra. Hanno messo dei geni dappertutto e ci dicono che gli uomini hanno dei progetti per uccidere la popolazione della terra e mandano le malattie nelle persone. Le malattie sono create nei laboratori. Mi direte: ma è vero? Lo dice qui il vostro profeta. Dice: Signore, concedi che stasera qualcosa sia detto o fatto. Qualcosa deve essere detto questa sera o fatto affinché il ribelle si rivolga a Cristo. Il ribelle deve ritornare a Cristo. Oh, Cristo è la parola. Poiché abbiamo la certezza e sentiamo che lo Spirito si spinge, lo Spirito spinge, grandi giudizi sono sopra questo paese in questi tempi della fine, grandi giudizi. E chiunque, qualsiasi uomo sa che qualcosa non va sulla terra, c'è qualcosa che va storto. Tutti noi vediamo che non è più come una volta. Vediamo che più andiamo avanti, più il mondo va più peggio, tutto va peggio sulla terra. C'è più malattia oggi sulla terra che 10 anni fa. E ogni giorno che passa se ne saranno: ma da dove provengono queste malattie? William Branham dice che queste malattie, le piaghe, le malattie e i germi, sono già pronti per essere spappaiati attraverso la nazione. Nessun medico sa come curarle. Sono quelle cose, sono già pronti per essere spappaiati. Ma chi le ha fatti? Da dove escono queste malattie? Sappiamo che tutto quello che Dio ha creato, se noi leggiamo il libro della Genesi, vediamo che quando Dio ha creato l'uomo, ha creato ogni cosa, Dio ha dichiarato che ogni cosa è buona. Ma quando il suo nemico Satana
è sceso in Eden, che cosa ha fatto? Ha cominciato a ibridare, ha mescolato il seme del serpente con la razza umana, abbiamo avuto un Caino, hanno preso il cavallo, l'hanno mescolato con l'asino, abbiamo avuto il mulo, e più andiamo avanti, c'è sempre l'ibridazione. E che cosa porta all'ibridazione? E più vanno avanti a ibridare, più abbiamo germi e più abbiamo malattie sulla terra. E Branham dice, piaghe, malattie, germi, già pronti per essere spappaiati attraverso la nazione. Nessun medico sa come curarle. Oh Dio, saremo obbligati a credere nella guarigione divina allora. Quando le nazioni riproducono e mettono assieme germi per poi farle esplodere nelle bombe, causando così la morte di milioni di persone, le nazioni che cosa fanno? Producono dei virus, producono dei germi nei laboratori e lo mandano nell'aria. Queste cose qua l'ha detto fratello Branham. E Branham dice, nessun medico le potrà curare. Oh, saremo obbligati a credere nella guarigione divina allora. Ma quello che voglio dire oggi è questo. Noi, come Pietro, stiamo andando sulle acque della terra. Abbiamo lo sguardo sulla parola che è Cristo. Perché il nostro sguardo deve essere sempre sulla parola. E la parola è Dio. E fin tanto che Pietro aveva lo sguardo fissato su Cristo, la parola, Pietro camminava bene, ma quando Pietro ha cominciato a osservare i venti, le acque, le onde che facevano tutto il loro rumore, allora Pietro ha avuto paura. Leggiamo fratello Branham, nell'opuscolo il supersenso, Branham dice qui, paragrafo 82. Qualcuno disse, oh beh, hanno pregato per me, ma non mi sento meglio. Perché voi guardate, Branham dice, qualcuno dice, oh beh, hanno pregato per me, ma non mi sento meglio. Il sesto senso non si fermerebbe mai per quello, perché l'uomo ha un sesto senso. E il nostro sesto senso è la fede, è Dio in noi. E Dio crede nella sua parola. Dio non guarda quello che il mondo dice. Branham dice qui, dice, qualcuno disse, oh beh, hanno pregato per me, ma non mi sento meglio. Paragrafo 83. Il sesto senso non si fermerebbe mai per quello. Il sesto senso direbbe, è una menzogna. Quando hanno pregato per te, tu dici, ma non mi sento meglio. Il sesto senso, Branham dice, il sesto senso non si fermerebbe per questo. Ma il sesto senso direbbe a questa sensazione, è una menzogna. Mi sento meglio, sto guarendo, Dio ha detto così, ciò pone fine alla cosa. Amen. Dio ha detto così. Il sesto senso si nutre solo della parola di Dio. Il sesto senso non guarda quello che il mondo guarda, ma il sesto senso si nutre della parola di Dio. Ok, quel super senso è super, al di sopra dei sensi, e al di sopra dei sensi. Noi sappiamo che il corpo umano è fatto di 5 sensi. Come non mi ricordo, la vista, il gusto, l'olfatto, tutto il resto, 5 sono. E quei 5 sensi hanno qualcosa che hanno pregato, ma sento sempre male di testa, sempre dolore nei pianti. Tutto questo e i 5 sensi te lo faranno capire. E Branham che cosa dice qui? Il sesto senso non si fermerebbe mai per quello. Il sesto senso direbbe è una menzogna. La fede dirà, i 5 sensi, quelle sensazioni che mi stai dando è una menzogna. E notate che ogni cosa è una vittoria. E non si può
non si può avere qualcosa senza lottare. Oggi la gente non vuole più lottare, aspettano che il piatto sia venuto davanti a loro, ma la fede deve dimostrare. Leggeremo ora Paolo qui. Il sesto senso non si fermerebbe mai per quello. Il sesto senso direbbe, è una menzogna, mi sento meglio, sto guarendo. Dio ha detto così, ciò pone fine alla cosa. Amen. Dio ha detto così. Il sesto senso si nutre solo della parola di Dio. Il sesto senso si nutre solo della parola. Il sesto senso si nutre solo della parola. La fede ha il suo luogo di riposo, è la parola. Ok? Quel super senso è super, al di sopra dei sensi. Dunque la tua fede, il super senso, la tua anima, la persona interiore è al di sopra dei cinque sensi. È lui che comanda, perché quei cinque sensi è la bestia. Perché quando Dio ha creato l'uomo in Eden, nel sesto giorno ha detto a Adamo, facciamo l'uomo alla nostra immagine e alla nostra somiglianza, ma che questo uomo possa fare che cosa? Dominare su ogni animale e bestia. Il vero uomo, qual è? Il vero uomo non è questo. Questo qua, c'è una legge, c'è un giudizio su di lui. C'è una legge che lo lega a questo qua. Dio l'ha già giudicato. Questo qua ritornerà a polvere. Dio non lo salverà mai. Questo cinque sensi qua, mettetevelo in mente, questo Dio non lo salverà mai. Dio l'ha già giudicato nel giardino dell'Eden. Ha detto a Adamo, sei polvere e ritornerà a polvere. L'uomo di Genesi 2, che è caduto, che è entrato in questo qua, che è caduto, questi cinque sensi qua, ritorneranno nella polvere. Dio non lo prenderà mai nel suo regno. È Caino. Non sarà mai salvato. No, non avrà mai la salvezza. Dio non lo vuole, non sarà. Quando parlano del rapimento aspettano questo non andrà nella tomba. Ma William Branham dice che l'uomo è doppio. Una parte per andare in gloria e l'altra parte per andare in cimitero sottoterra, 1,80 m nella bara. Questa è la sua fine di questo signore qua. Ma c'è una parte più importante che vale più di 10.000 mondi. È da quella parte che vale più di 10.000 mondi che si alza e dice ai cinque sensi, io non mi fermo a quello che mi stai facendo vedere, io non mi fermo e sentomi, ma io guardo alla parola, perché la parola è la verità. Branham dice, quel super senso è super, sono nell'opuscolo super senso, paragrafo 84 ora. Quel super senso è super, al di sopra dei sensi, è un senso maggiore, è una fede, è una potenza che stimola e guida. Amen. Branham dice il super senso è una fede, è un senso maggiore, è al di sopra di tutti i sensi. È al di sopra dei cinque sensi del corpo, al di sopra dei cinque sensi dello spirito, è al di sopra, è un super senso, è un senso maggiore, è una fede, è una potenza che stimola e guida. Amen, dice fratello Branham. Il super senso, Branham dice, è un senso maggiore, è una fede, è una potenza che stimola, è una potenza che stimola e guida. Quando ti dicono no, questo, i dolori di qua, che cosa devo fare? Cosa devo fare? Il super senso si alza e dice, ehi, stai zitto, ti stimola, tu guardi alla parola. Tu devi guardare a Cristo, perché fin tanto che Pietro guardava a Gesù, camminava bene sulle acque. Ma quando ha cominciato a guardare le onde, a sentire la voce delle onde, ho sentito quella malattia. Ho sentito che qualcuno l'ha preso l'altra volta, è morto. Gli hanno dato 10 giorni, è morto davvero. L'altro l'ha preso, sai che il tipo di malattia che c'hai là? Dopo 5 giorni hanno detto che è morto. Sì, ma allora tu pure,
comincia a ragionare in questo senso, perché il ragionamento spunta e la memoria che cosa fa? Quando qualcuno ti racconta quelle storie, la memoria se le ingoia e te lo presenta dopo e tu cominci a tremare. Ma dove è il super senso? Non è perché l'altro è morto che tu pure devi morire. Non è perché questa malattia ha portato l'altro sul letto d'ospedale e non ha potuto camminare, che quella malattia ti porterà alla morte. No! Branham dice, quel super senso è super, ha di sopra dei sensi, è un senso maggiore, è una fede, è una potenza che stimola e guida. Amen! È qualcosa che vi fa fare cose che non avete mai pensato che avreste fatto. È il sesto senso, il super senso. Vi farà fare delle cose che voi stessi nella normalità direbbe non potete farlo. Vi dimostrerò ora. Si prega per voi. Diciamo che avete una mano stoppia e si prega per voi. Branham dice, supponiamo che avete una mano stoppia e si prega per voi. La vostra mano, salite lì e credete che Dio vi guarirà. Il pastore prega per voi, ritornate. Il vecchio uomo, cioè questo, il vecchio uomo naturale, mi seguite? Il vecchio uomo naturale, cioè questo qua che Dio ha già giudicato, perché questo qua non crede in Dio. Questo qua è sempre stato il nemico della parola di Dio, non crederà mai. Super senso, paragrafo 84. Si prega per voi. Diciamo che avete una mano stoppia e si prega per voi. La vostra mano, salite lì e credete che Dio vi guarirà. Il pastore prega per voi e ritornate. Il vecchio uomo naturale dirà questo. Non ti senti diverso in quella mano. Non stai meglio di quanto non sia mai stato. Tu non sai mai, hanno pregato per te, ma non è cambiato niente. Ma non vedi che è sempre i dolori? Non vedi che è sempre questo? Non vedi che è sempre questo? Ma Branham dice, ma il sesto senso si presenta e disse. È una bugia. Hanno pregato per te, ciò pone fine alla cosa. Amen. Branham dice, hanno pregato per te, ciò pone fine alla cosa. Amen. E che cosa è il super senso? Lo voglio rileggere. Quel super senso è super, ha di sopra dei sensi, ha di sopra dei cinque sensi. Ricordatevi che questo uomo qua, i cinque sensi, è l'embroglio, è Caino, è il nemico di Dio e Dio l'ha già giudicato. Dio l'ha messo sottoterra, andrà in cimitero 1,80 m nella bara, è la sua fine. Dio non lo vuole, è un incredulo. Ma dentro di te, nella tua anima, c'è un capitano. William Branham dice che una volta nelle navi c'è uno che è sopra e uno che è sotto. Ora hanno cambiato tutto. Nella nave una volta c'è chi è sotto che gira le macchine e la persona che è sopra gli dice, lui guida e lui dà ordine. Accelerate, mettete più legna e loro fanno di più e va sopra. È Dio che comanda. Devi lasciare che la persona, Dio stesso, possa guidare la tua vita. Ma che cosa facciamo noi oggi? Guardiamo sempre le onde. Che cosa le onde dicono? Che cosa il medico ha detto? Che cosa il dottore ha detto? Che cosa è... ho saputo che la mia zia, mia madre ha avuto questa malattia. Il mio papà l'aveva avuto e non li ha portato bene. Hanno detto che è una malattia ereditaria. Nel regno di Dio, le malattie delle famiglie non vengono. Il super senso. Quel super senso è super. Ha di sopra dei sensi. È un senso maggiore. È una fede. È una potenza che stimola e guida. Amen. È qualcosa che vi fa fare cose
che non avete mai pensato che avreste fatto. È qualcosa che vi fa fare delle cose che poi fate, ha detto, ma l'ho fatto io. Sapete? William Branham ha pregato, oggi ho detto che parlerò poco, William Branham aveva pregato per un uomo, questa storia lo conosciamo tutti, ma il sesto senso ti porterà a fare delle cose che tu stesso nella normalità non farei mai. Quell'uomo, Branham l'hanno portato nella linea di preghiera, era un cieco, conosciamo tutti quella storia. Mi seguite? È una bella storia, ascoltatelo bene, l'abbiamo letto tante volte. Ma Branham dice che quell'uomo, quando l'hanno portato nella linea di preghiera, a un certo momento, Branham gli ha detto, vai, così dice il Signore, riceve la tua guarigione e vai a vedere. L'uomo è uscito, come? Si prega per voi, è uscito e non vedeva nulla, non è cambiato nulla. È entrato là con gli occhi chiusi, nel buio, è uscito di là buio. Ah, ma questo uomo hanno detto che lui prega per me, devo vedere. L'indomani si è fatto accompagnare ancora dai suoi amici. E quando è arrivato lì, ha detto, ma Pastore Branham, tu hai pregato per me. Tu hai detto che devo vedere, ma io non vedo niente, Pastore Branham. E Branham gli ha detto, ma tu credi in me? Sì, allora vai. E Branham ha detto, come? Ho notato che è un cattolico, gli ho detto ok, vai e vai a dire, tramite le sue levitù sono guarito. E questo uomo che cosa ha fatto? Edizione speciale. È un'edizione speciale che cos'è? Sapete quando si fa edizione speciale di una notizia? Quando per esempio c'è una notizia che viene subito, mentre tutti stanno dormendo, e la televisione viene, papapi, edizione speciale perché è successo qualcosa di diverso, qualcosa di particolare, qualcosa che il mondo non si aspettava è successo e fanno edizione speciale subito. Quell'uomo è uscito sulla strada, edizione speciale. Tramite le sue levitù sono stato guarito. E tutti si girano. Edizione speciale, come un'edizione speciale, Dio pure farà qualcosa di speciale nella vita di questo uomo. Edizione speciale, Dio l'Eterno mi ha guarito, tramite le sue levitù sono stato guarito. Edizione speciale, come un'edizione speciale, qualcosa deve succedere. E quell'uomo non si è stancato, sono passati giorni e lui andava a dire, edizione speciale, ma come lui stava dicendo edizione speciale deve essere un giorno per forza. E un giorno è andato dalla persona che gli taglia la barba e il barbiere gli ha detto, guarda John Ryan, tu conosco bene tuo padre, è una persona per bene, ma da quando sei andato a incontrare quel Branham che ti ha detto che sei guarito, sento nella città che tu vai sempre a dire edizione speciale, sono guarito. Mentre il barbiere lui stava dicendo questo, lui poteva raffreddarsi per dire, ma lui si è alzato, ha detto invece, che cosa ha fatto il sesto senso? Il super senso che cosa ha fatto? Quando l'incredulo stava ridendo di lui, il super senso si è alzato, ha detto edizione speciale. Appena ha detto edizione speciale, i suoi occhi sono aperti. È accorso fuori e il barbiere l'ha seguito sulla strada. Ed è un'edizione speciale. Il barbiere correva dietro di lui. Perché lui è stato guarito. È un'edizione speciale. Venite a vedere qualcosa che non è mai successo. Il barbiere che corre sulla strada tramite un suo cliente. Questa è la parola di Dio. Il super senso lo fa. Branham dice, non leggeremo molto. Dice, quel super senso è super. Al di sopra, Paolo dice nel libro di Filippesi, non dovete preoccuparvi di niente. Qualsiasi problema avete, portatelo a Cristo e la pace di Dio, che è al di là di ogni cosa, che è al di là di ogni intelligenza, la pace di Dio che è al di là dei nostri cinque sensi, terrà il vostro cuore e i vostri pensieri in Cristo, la parola.
Prendete con me Ebrei 11, perché ho detto che oggi parleremo poco. Ebrei 11, conoscete Ebrei 11, ma voglio leggere un po' dal versetto 32. Voglio farvi vedere qualcosa. Lì, e ci fermeremo lì. Versetto 32. Spero che l'ho preso bene. Leggiamo dal versetto 30. Per fede caddero le mura di Gerico dopo che gli israeliti vi ebbero girato attorno per 7 giorni. Per fede Rahab, la prostituta, non perì con gli increduli, avendo accolto con benevolenza le spie. Che dirò di più? E Paolo dice ora, che dirò di più? Poiché il tempo mi manca, il tempo mi mancherebbe per raccontare di Gedeone. Andate a leggere la storia di Gedeone. Se Paolo dice, ma il tempo mi mancherebbe per parlare di Gedeone, che cosa ha fatto Gedeone? E Paolo lo ricorda nella genealogia dei uomini di fede. Il tempo mi manca, il tempo mi mancherebbe per raccontare di Gedeone, Barak. Che cosa ha fatto Barak? Sansone, Jefte, Davide, Samuele e dei profeti, i quali per fede conquistarono regni, praticarono la giustizia, ottennero l'adempimento di promesse, hanno ottenuto per fede l'adempimento di promesse. Nel libro che noi abbiamo qui ci sono tante promesse. Ci sono tante promesse. Ottennero l'adempimento di promesse, chiusero le foci dei leoni, spensero la violenza del fuoco, scamparono al taglio della spada. Seguitemi bene. Scamparono. Vedete, Paolo dice, il tempo mi mancherebbe per parlare di questi uomini che hanno potuto, tramite la fede, fare tante cose, i quali per fede conquistarono regni, praticarono la giustizia, ottennero l'adempimento di promesse, chiusero le foci dei leoni, spensero la violenza del fuoco, scamparono al taglio della spada, guarirono da infermità per fede, divennero forti in guerra, misero in fuga eserciti stranieri. Ci furono donne che riebbero per resurrezione i loro morti, altri furono torturati perché non accettarono la loro liberazione per ottenere una risurrezione migliore. Altri furono messi alla prova con schermi, frustate, anche catene e prigionia. Furono lapidati, segati, uccisi di spada, andarono attorno coperti di peli di pecora e di capra, bisognosi, afflitti, maltrattati. Il medico riderà di te quando tu gli dirai, Dio, il mio Dio ti penserà. Ok. Di loro il mondo non era degno, il mondo non è degno di noi. Di loro il mondo non era degno, erranti per deserti, monti, spelonche e per le grotte della terra. Tutti costoro, pur avendo avuto buona testimonianza per la loro fede, non ottennero ciò che era stato promesso, perché Dio aveva in vista per noi qualcosa di meglio, in modo che loro non giungero alla perfezione stessa di noi. Ora scendiamo nel capitolo 12. Avete visto tutto quello che Paolo ha detto lì? Parlando di quei uomini, il tempo mi mancherebbe per parlare di Jefte, di Davide, di tutti. Ora Paolo nel capitolo 12, ascoltate quello che dice. Anche noi, dunque, poiché siamo circondati da una così grande schiera di testimoni, quali testimoni? Quei testimoni della fede. Anche noi siamo circondati da una così grande numero di uomini di fede. Paolo dice, anche noi dunque,
poiché siamo circondati da una cosa, deponiamo ogni peso e il peccato che così facilmente si avvolge e corriamo con perseveranza nella gara che ci è proposta, fissando lo sguardo su Gesù, colui che crea la fede e la rende perfetta. È chiaro? Paolo dice, come abbiamo una grande schiera di questi uomini, di testimoni di fede. Abbiamo Barak, abbiamo Abramo, abbiamo Jefte, abbiamo Davide, abbiamo Daniele, abbiamo Shadrach, Meshach, Abednego, abbiamo Anna. Paolo dice, un grande così numero. Paolo dice, anche noi dunque, poiché siamo circondati, come abbiamo tutte queste persone che hanno per fede, hanno vinto, sono riusciti a avere qualcosa, che cosa ha detto Paolo? Ora Paolo ci dà un consiglio, anche noi. Dunque, poiché siamo circondati da una così grande schiera di testimoni di che cosa? Di fede. Davide può dire io per fede ho fatto questo. Jefte dirà per fede ho fatto questo. Anna dirà per fede ho fatto questo. L'altro dirà per fede ho questo. Jonah Ryan dirà per fede ho avuto gli occhi che sono aperti. Noi leggiamo questi testimoni e Paolo dice anche noi. Poiché siamo circondati da una così grande schiera di testimoni, deponiamo ogni peso e il peccato che così facilmente si avvolge e corriamo con perseveranza. Dunque bisogna perseverare. Non abbatterci subito alla prima minuta, no, bisogna perseverare. Corriamo con perseveranza la gara che ci è proposta. C'è una gara che ci è proposta, la gara della fede. Fissando lo sguardo su chi? Sul mondo? Fissando lo sguardo sulle onde? Su quello che dirà una zia, un zio o l'ospedale? Branham dice siete obbligati a credere per forza nella guarigione divina. Perché l'ospedale non risolverà il problema. Perché l'unico che guarisce senza avere effetti collaterali è Dio. Quando Dio guarisce è guarito. Se i medici ti danno, ho detto qui che l'OMS, l'Organizzazione Mondiale della Salute, produce più malattie che ne guarisce. Non guariscono nessuno. Anzi, è lo strumento del diavolo per portare più gente a morire. Anche noi dunque, poiché siamo circondati da una così grande schiera di testimoni, deponiamo ogni peso e il peccato che così facilmente si avvolge. Il peccato è l'incredulità. Il peccato che si avvolge è l'incredulità. Dobbiamo credere nella parola di Dio, l'incredulità. Il peccato che si avvolge e corriamo. Oh, mi piace questo. Anche noi, dunque, poiché siamo circondati da una così grande schiera di testimoni, deponiamo ogni peso e il peccato che così facilmente si avvolge e corriamo con perseveranza nella gara, la gara che ci è proposta. Fissando lo sguardo su chi? Gesù. Sappiamo che Gesù è la parola. Mi seguite? Dite amen. Dice, fissando lo sguardo su Gesù, Gesù è la parola, colui è la parola, colui che crea la fede. Gli apostoli avevano ragione, hanno detto, Signore, aumentaci la fede. Perché è lui che la fede è lui. William Branham dice, la fede è una parte di Dio in voi. E che cosa dice qui? Anche noi, voglio rileggere qui e poi mi fermo. Anche noi dunque, poiché siamo circondati da una così grande schiera di testimoni, deponiamo ogni peso e il peccato che così facilmente si avvolge e corriamo con perseveranza nella gara che ci è proposta. Fissando lo sguardo su Gesù,
colui che crea la fede, fissando lo sguardo su Gesù, colui che crea la fede e la rende perfetta. È lui che crea la fede e li rende perfetta. Dunque il nostro sguardo, perché Paolo dice nel libro dei Filippesi, non siate in ansia, ma in ogni cosa portate i vostri pesi davanti a Cristo. Paolo dice qui, non angustatevi di nulla, ma in ogni cosa fate conoscere le vostre richieste a Dio in preghiera e suppliche, accompagnate da ringraziamenti. E la pace di Dio che supera ogni intelligenza, la pace di Dio che supera ogni intelligenza, la pace di Dio che supera ogni intelligenza, la pace di Dio che va al di là del pensiero umano, che va al di là dei libri di scienza, che va al di là di qualsiasi cosa. William Branham dice la pace di Dio, Paolo dice la pace di Dio che va al di là di ogni intelligenza, che supera ogni intelligenza, custodirà i vostri cuori e i vostri pensieri in Cristo Gesù. Quando il nemico ti farà vedere i sintomi, il sesto senso, il super senso ti porterà in Cristo Gesù, la parola. E avevo detto qui giovedì scorso che non bisogna avere paura, non bisogna dire ma come devo fare, ma che cosa devo fare, e non dovete essere preoccupati, perché Branham dice la preoccupazione non ha virtù in essa affatto. Sì, proprio nell'opuscolo l'amnesia spirituale 38, la preoccupazione non ha virtù in essa affatto, non ne ha. Sì, proprio andate oltre la preoccupazione e accettate la fede. Qualcuno disse, ebbene, ora, e se tu fossi giustiziato al mattino, non ti preoccuperesti? Se ti devono uccidere domani mattina e ti dicono che la malattia che hai ti porta via domani mattina, non sarai preoccupato? Branham dice no, io non mi preoccuperei. Perché? Perché il preoccuparsi non farebbe altro che farmi peggiorare. Se comincio a pensare, il preoccuparsi mi farà peggiorare la cosa. Ebbene, e a che cosa servirà avere fede? Io dissi, potrebbe liberarmi. Ed è giusto, vedete. Quindi la preoccupazione non ha virtù, ma la fede ha tutta la virtù. Credete. Vi porto qui, dico che Pietro, fin tanto che guardava la parola, i vostri sguardi devono essere fissati su Cristo, la parola. Ma quando cominciate a ondeggiare, a guardare i venti, a guardare le onde e togliete lo sguardo della parola, è lì che i problemi cominciano. E perché la fede non tiene? Poca preghiera. Dovete pregare come Anna. Anna è andata in fondo. Anna non si è fermata solo a 2 minuti. La Bibbia dice che pregava finché. Tu chiudi la tua stanza, tu entri dentro, tu ti metti in ginocchio e tu ti metti a combattere con l'angelo di Dio. Tu dici, tu hai proposto questo, come ha fatto Giacobbe. E Anna lo faceva finché lì ha detto, oh, fai passare il vino. Ha detto, no, non sono ubriaca. È il dolore del mio cuore che mi porta così. E ha afferrato la cosa. E è uscita di lì, si è lavato la faccia. La sterilità, sei sterile, non c'hai figli, non ho fatto questo. Il sesto senso diceva, tutto a posto. Ma vedi che non c'è figlio? A posto, io ho già un figlio, un profeta, e ho promesso a Dio che lo porterò qui a servirlo. E perché? Perché la sua fede, il sesto senso, il super senso, è andato al di là dei 5 sensi del corpo. Perché non dovete lasciare che il nemico Satana vi infila delle cose dentro. Che Dio vi benedica.
sol, loi, bifere.